Claudia Federica Petrella, residente a Roma, con appoggio anche a Napoli e Milano. Lavoro in teatro da 20 anni e ho lavorato anche per il cinema, per la televisione e per il web. Paolo Inglese Management. Dico nome, cognome. Scusate, cambiate pure il canale se volete un attimo. No, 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 vabbè, magari mi piaccio. Un regista che mi nasce. Sì, vabbè. Motore, partito, azione. Ciao, sono Claudia Federica Petrella. E' proprio troppo sorridente. Ah, sono Claudia Federica Petrella. Sì, ma che sei non molto, è così. Un po' serio, un po' divertente. Meglio? Ciao, sono Claudia Federica Petrella e sono attrice. Ha citto che era meglio seria ma sensuale. Sono Claudia Federica Petrella. Sensuale ma annoiata, ecco, per esempio. Ah, sono Claudia Federica Petrella. No, così, un po' timida. Sensuale però timida. Sono Claudia Federica Petrella. Un po' più di grinta, un po' più grintosa. Ciao, ciao. Sono Claudia Federica Petrella. Va bene? Sì, grintosa e vincente. Grintosa e vincente. Grintosa e vincente. Ciao, sono Claudia Federica Petrella. Più vincente, più vincente. Più vincente, vai. Ciao, sono Claudia Federica Petrella. Vai, il ruolo è tuo, vai. Sono Claudia Federica Petrella, sono l'attrice. Anzi, io sono l'attrice. Non capisco perché non mi chiamate mai. Io faccio, mi impegno tanto. Questo ruolo è mio. Mi dovete chiamare, capito? Il ruolo è mio. E invece ogni volta chiamatela prima che passa. Io non lo so fare. Bene, grazie. Adesso. Coprifuoco è un po' come me. Si presenta da sé.